mai mi dirà? E chi mai mi dirà, passata questa bufera di un tiepido sole che scaldava la vite, di una terra che mi sorrideva tra i sassi, di un'erba che mi toglieva il fiato, son mai stato nel vostro mondo dei grandi, che ho imparato che già non sapessi. Lei dorme oltre quei campi, neanche troppo lontani, e mi aspetta. Dorme sopra una piazza grande, non risponde. Aprì i suoi occhi chiari un mattino, un attimo prima del sole. Sulle nostre cocenti contraddizioni tra l'amore per la natura e l'amore per i consumi, pannocchie e autogrill. Potremmo attaccare, lievemente lamentosi: a noi non sono rimaste che pannocchie impolverate d'autostrada, sorprese per sbaglio, sistemando dietro l'auto un cappello. Oppure, appena più sobri, a noi non è rimasta che un po' di campagna tagliata tra l'uno e l'altro casello. E il più bello di quest'avvio semi-crepuscolare sarebbe quella parolina non usata, adombrata, quel trillo, quel traballante birillo, grillo sparlante, tagliato, finalmente liberato, autogrill. È bello, confessiamolo, contar l'auto da qui, da lì, da su, da giù, star qui così appesi all'autogrill, sgranocchiando snelli grissini torinesi, pressoché risolti borghesi, un po' in difficoltà con la cravatta, un jeans per buttar giù la giacca, unico retaggio dell'agreste passato, forse solo una vaga difficoltà con l'italiano parlato. Ispira l'autogrill, più delle pannocchie, dei gelsi, degli orti, del tanfo schifoso delle corti e di tutto quell'odore di muffa, naftalina, dei granai, del mais, della polvere dei solai. Delle madonnine pastello, delle consunte corone del rosario, delle cassettine, delle moetine, puntai, disiai, vece buste di ociai, paanche, aghi da calza, figurine di ammiraglianza e di tutte quelle cartoline in bustae, drento e vetrine vedute d'agordo, misurina, cencenine, carbonine e in mezzo un santino.